Com'è bella, nabale, io vedi? È proprio bella, ca Lo sai Sto trascurando per il rimerto Tutto questo perchè L'ispettore di rosa non ci sta più Non sai una cosa Mi ricordo quando le piccerie Visto mi faccio la testa proprio coscia sola E mi diceva sempre Federino Tu da grande diventeremo un ottimo poliziotto Da oggi è come qua Io questa pila l'ho scelta grazie a lui La gente quello che non capisce è che noi diamo la protezione E a me questo mi fa molto male La gente non capisce il lavoro che facciamo Non capisce che anche noi Dito questa divisa Abbiamo un cuore Abbiamo una famiglia L'uomo è bella Ma peccato che il bel tema mi fa che la persona non contiene nulla Io questa L'uomo è bella Grazie a tutti